L'istituzione del Kunstschutz. Dopo l'8 settembre del 1943 i tedeschi istituirono il Kunstschutz. Il Kunstschutz, alle cui dipendenze vi era il colonnello dell'SS e il professore Alexander Langsdorff. Il compito ufficiale del Kunstschutz era quello di salvaguardare e proteggere il patrimonio artistico, storico e bibliografico italiano dalle offese belliche. In realtà in quegli anni finirono gli acquirenti legalizzati delle opere d'arte italiane da parte dei gerarchi nazisti. Finirono gli acquisti legalizzati delle opere. In realtà in quegli anni finirono gli acquisti legalizzati delle opere d'arte italiane da parte dei gerarchi nazisti e si attuò attraverso il Kunstschutz la rapina legalizzata del nostro patrimonio artistico. Il Kunstschutz era presieduto da funzionari preparati sotto l'aspetto della sicurezza militare e con grandi capacità tecnico-scientifiche. Alla fine dell'ottobre del 1943 fu nominato a capo di questo servizio Hans Gerhard Evers, ordinario di storia dell'arte all'Università di Monaco. Il Kunstschutz aveva la sua sede centrale a Firenze, dove venivano gestiti i servizi militari di sicurezza. La protezione del nostro patrimonio artistico da parte del Kunstschutz iniziò il 30 settembre del 1943 con l'incendio dell'archivio storico di Napoli. In tale data le pattuglie tedesche si imbatterono nella villa Montesano, dove si trovavano l'archivio e il museo Filangieri. Di ciò resero ridotto il loro comando, che fece incendiare l'archivio. Fu così distrutto uno dei più preziosi documenti storici del Medioevo e si dispersero gli archivi di Casa Farnese, Borbone, dell'Ordine di Malta e tutti i trattati originali del Regno di Napoli. Il 1 ottobre del 1943 ufficiali dell'SS sequestrarono i cataloghi delle biblioteche della comunità israelitica a Roma e del collegio rabbinico ai fini di uno studio del popolo ebraico. Il Ministero dell'Educazione e il Ministero degli Esteri, sollecitati ad intervenire, non si attivarono per non sollecitare difficoltà e problematiche internazionali. L'attività del Kunstschutz in Italia risulta documentata da un rapporto inviato il 31 maggio del 1944 a Himmler. Il rapporto fu predisposto da Evers per incarico di Langsdorff. Evers in tale documento illustra l'amministrazione del nostro patrimonio artistico, che era distribuita in 50 uffici provinciali. A capo di ogni ufficio vi era un sovrintendente. Evers specifica nel rapporto che i preparativi per la protezione dei monumenti e degli edifici si rivelavano insufficienti e precisa che solo le attività e le iniziative del Kunstschutz, poté l'esperienza, nonché l'esperienza di quest'ultimo, potevano salvaguardare il patrimonio artistico italiano. Evidentemente il rapporto fu studiato nei minimi dettagli. Ciò serviva a giustificare i continui trasporti dai luoghi in cui erano originariamente custodite le opere d'arte ad altre destinazioni prestabilite dai nazisti.
Il rapporto passa poi a descrivere i trasporti fatti per riportare a Roma le opere d'arte, che il Ministero dell'Educazione Nazionale aveva trasferito in luoghi più sicuri. Si vi era nel suo testo, e qui rimanda a una nota, menziona il trasporto del materiale del museo di Minturno svolto nell'ottobre del 1943 da un reparto della 15ª Panzer Grand Division, sotto il comando del tenente Georg Hering. Molte di queste opere, tra cui un ritratto del cardinale Ippolito de' Medici e di Sebastiano del Piombo 1435-1547, già appartenente alla collezione di Fulvio Orsini, mancano ancora oggi all'appello. Significativo l'episodio che avvenne il 20 marzo del 1944 all'atto della consegna di parte del materiale del museo di Minturno presso l'Archivio di Stato di Roma. La figlia del ministro dell'istruzione, che aveva fondato quel museo, protestò per le opere che risultavano mancanti. Il tenente Hering le rispose che alla fine della guerra le avrebbe fatto pervenire dalla Germania una testa greca di marmo, quale ricordo di suo padre. Questo episodio dimostra a quale livello erano giunte le sottrazioni attuate dai nazisti. Il rapporto di Evers cita però anche l'acquisto avvenuto tramite il commercio antiquario di un ritratto di Anselmo Feuerbach 1829-1880, pagato 200.000 lire e assegnato al museo di Karlsruhe. Questo dipinto, essendo di origini tedesche, non fu sottoposto ad alcun controllo doganale. Ringo Sapici 1879-1964, Natura Marte.